Negli scorsi giorni, in seguito al forte vento che c'è stato, cascato delle piante qui al Fiumicello, nel comune di Prato Vecchio, e in seguito ad una primaria urgenza, ad una segnalazione, siamo dovuti intervenire per rimuovere le piante dall'interno del corso dell'acqua, del fiume, dell'alveo del fiume. In seguito taglieremo anche un'altra successiva pianta, la quale ha subito dei danni dalla caduta della precedente pianta, per evitare che nei giorni successivi si ripeta la stessa conseguenza. Perché sono cadute queste piante? Sono cadute perché sono piante abbastanza vecchie, di una certa età. Il terreno a basso cede, lo scorrimento dell'acqua favorisce l'indebolimento delle radici della pianta, il quale per il successivo peso dato da un forte vento purtroppo cadono. Professionalità e organizzazione delle squadre e delle aziende agricole con le quali collaboriamo, che ci hanno consentito di poter intervenire rapidamente e tempestivamente. Infatti, a tal proposito, il prossimo 7 di aprile la mattina incontreremo l'albo delle nostre aziende agricole e tutte le nostre aziende che collaborano con noi per affrontare appunto i temi della sicurezza e della tutela e della manutenzione del territorio. La capillarità e il radicamento nei territori del Consorzio di Bonifica ci hanno permesso di rispondere prontamente anche alle criticità di questi giorni, rispondendo alle segnalazioni che ci sono pervenute da cittadini, ma anche dalle istituzioni e dai sindaci.
la metto in mano.